Lo dico alla polizia Oh ma fa un po' checare eh No Di di scrivere nei commenti chi ha vinto secondo me Cos'è sta roba Dobbiamo scendere senza prendere danno What Stavolta ce la faccio e poi andiamo a letto No grazie E' una malattia vivente questo gioco Porca puttana Porca puttana Non ci voglio credere Ragazzi scusate se a tratti nel video bisbigliamo Ma erano le 1 di notte quando abbiamo registrato Noi speriamo che comunque possa divertirvi E se vi è piaciuto e ne volete un altro Mi raccomando 50.000 pollicioni in su Buona visione Posso fare una cosa divertente? Non lo so dipende da quanto è impegnativa Quanto sei carino Quanto sei carino Questa cosa è il vivere in casa insieme E ci sfuggire al di mano lo sai è vero La prossima volta mi chiudo a chiave in camera Bene ragazzi Qui è Stepney Bentornati con questo nuovissimo video di Minecraft Benvenuti in questa nuovissima sfida Stepney contro Surrey Abbiamo trovato una mappa veramente molto figa Che si chiama Don't take damage La purga La purga si chiama questa mappa Don't take purge E' molto particolare Devi sganciare la merda insomma Siamo io contro di te Ok In poche parole Ok E adesso ti spiegherò come funziona Va bene Intanto vedi ci sono tutte le regole qua Sparse nella mappa Ok E dobbiamo innanzitutto joinare il team Ti ho creato il team yellow Perché prima non era yellow Però non fare domande se la tua zona del terreno sarà blu Ok Non fare domande Ma hai fatto modifiche illegali eh Mi sta sorgendo un dubbio Lo dico alla polizia Secondo te I command block Sono attivati Non è attivato il command block Vai Vediamo subito Aspetta Ok Usciamo Porca troia Ragazzi forse Ci siamo Surrey è riuscito a sistemarsi nel team blu Adesso siamo contro Ci sono cinque minigames Che vedete tutti qua davanti Dobbiamo semplicemente premere un bottone per parteciparvi Ognuno ha un obiettivo Qui dobbiamo Il primo che raggiunge l'arco vince Qui dobbiamo colpire l'altra persona attraverso un salto di quattro blocchi What? Cioè il primo che tira un colpo vince Esatto Qui dobbiamo raggiungere la fine senza prendere alcun danno Perché ovviamente altrimenti si muore Sì vabbè partiamo Qui dobbiamo sopravvivere contro il mob Vabbè sì avete capito Io sono su una pedana Ma dove devo andare? Ehm non ne ho la più minima idea Ehm Che caspita bisogna andare? Non ne ho davvero la più minima idea Allora se cadi nella lana muori Giusto What? Ho vinto io Ma no vince chi raggiunge l'arco Qua dice blu Ah minchia sono caduto però che non vale Ah Cioè ho capito dove bisogna andare Ho capitissimo Io non ho capitissimo un cazzo Perché non Devi arrivare in fondo al quarzo E poi girare dietro e prendere la scala al volo Con un bel colpo di parkour C'è una scala Oh porca puttana non mi fa andare È difficile È molto difficile Aggiungerei Aspetta Così e poi Sì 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 no Ok Ce l'ho fatta Uh ce l'ho fatta Ma veramente ti sto sfidando al parkour Ce l'ho fatta Figa sta cosa Uh Madonna Madonna Non è possibile Ma ce la faccio da arrivare lì No mi sa di no Non è possibile No ce l'ho quasi fatta Si bella quasi Ma fa un po' che gare eh Ci siamo questa volta ce l'ho fatta Ok Suo santo è la morte È la morte Non ce la faccio Ok ok ci sono arrivato anch'io Maffanculo Maffanculo Vai No porco No Spero che ha vinto quindi Blu blu Ah sì Perché Perché ho premuto responde più tardi Porca puttana merda Che mappe di merda che scegliere Roste Fatto sta che c'è scritto win 7 Conto 4 Quella fence di merda Che poi ti rompre il flow Ma magari arrivasse al fence E invece No dai che mi hai rotto il cazzo Mi hai rotto Non ho mica fatto apposta Vai vai Porco di quelcone Non morire ora Non morire No Porca droga No Vai stai fermo Stai fermo Ok secondo me di gioco Il primo l'abbiamo abolito Il primo che colpisce L'altro Porca droga Il primo che colpisce L'altro vince Hacanculo Ti ho preso prima io No prima io Stepping was lame by surreal power E come ho fatto a ucciderti Bruone infatti Come ho fatto a ucciderti Dove E mi hai colpito Eh ma Eh sì Porco 2 10 Il primo che colpisce Oh vince Non è vero Ti ho deciso prima io No ma che ma Vai terzo minigioco Che mappa De merda però Cos'è sta roba Dobbiamo scendere Senza prendere danno What Porca troia Porca troia Mi ha fatto il doppio saltino Su chiama il cazzo No grazie È una malattia vivente Questo gioco Porca puttana Porca puttana Non ci voglio credere Espetta Pezzo di merda Che mi ha dato la vittoria Porca Porca Basta Non morire Ti prego Non esiste l'invincibilità Mettiamoci l'invincibilità Con le mie mani giganti Ti ho stituto Nero la testa Oh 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 No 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 Non espo Ce l'avevo fatta Facciamo un patto Il primo che muore Non espo una Finché l'altro Non torna Ok da ora No Non è vero Devi avvertirmi Da ora Da ora Da ora Porco cane Mi sta venendo una psicose No ti ho chiusato per sfondo No dai cazzo Fermo lì Mi devi affettire Cosa che Vai ora Guarda Guarda Non mi da più la vittoria Sono rimasto a 34 Mi devi affettirmi Perché questo è probabilmente L'unico fattibile di tutti E ora sei morto al solo Merda Io so Non voglio dormire Ma stronzo No Devi morire Vai Fermo Fermo lì dove sei Fermo No no Non ci provare Non ho sbagliato Salto Aspetta No Fermo lì dove sei Non mi ci va Non mi ci Ok mi c'è andata Fermo lì Ce l'ho fatta Boom No no Stepney with the ride away Perché surdile power ha vinto Surdile power ha vinto Surdile power ha vinto Va bene Vado per quella dei mob Vai Devi andare contro i mob E sopravvivere il più possibile Chi mori dai mob ha perso Chi cade nel vuoto no No aspetta Cazzo dici Cazzo è qua Se muori dai mob hai perso Se muori dal vuoto no Ok sono morto nel vuoto Allora Sei un coglione di merda Non buttarti nel vuoto Il primo che muore perde Quindi Sfuggi dagli zombie e basta Ah beh easy allora Non ti preoccupare di me Te stai proprio Trenzollo zio Aiuto Io sto qui bello sciallo Se ne nasce un altro sono fottuto Ecco minchia Ne sono atti 6.000 Porca troia Porca puttana Sì ho vinto Ho vinto Sì a me Questo è proprio per scemi Ma sei scemo merda Ecco No Sì La regola è sempre la stessa Eh me ne sono dimenticato Chiedo perdono No aspetta Mi hai avvertito Ma che cazzo d'è Mi hai avvertito Primo eh Vale Questo è difficilissimo cazzo Porca troia Sì non puoi andare piano così tanto Non sto andando piano Ma chi ti conosce Mi sta all'inferno No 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 Sfuggi Eh basta Non gioco più Scusa Ho interrotto la webcam Scusa È che chiedo perdono Ho interrotto la webcam No non è vero No no ho interrotto la webcam Non fai un cazzo Sto fermo sto fermo Sto fermo Io lascerò dislike questo video Ti ho dato un colpo di starnuto Sono allergico Ah vero Ah sei morto Ah resetti Certo che resetti Se sei infame Non mi salta più Basta Non salta Non salta Io di nuovo un colpo di tos Aspetta Quitto Aspetta No aspetta No aspetta Qualche cazzo bisogna fare No mi prendi per il culo Oddio che ho fatto Oh no No è difficile No è impossibile No ti giuro è impossibile da fare questo Devi saltare in mezzo letteralmente Stavolta ce la faccio E poi andiamo al letto Dai tranquillo Surri Oddio Surri ce l'ho fatta Alleluia Aspetta Dov'è che devo arrivare? Devo premere il pulsante? Eh Sì Ce lo fa L'ho cliccato Sicuro? Beh giuro Giuro su dio l'ho cliccato Ok a posto Quindi siamo pari Vai Due pari Dunque decidiamo chi ha vinto Scusa ma se spacchiamo sto cartello Nei commenti Scrivi nei commenti raga Se spacchiamo questo cartello Rubiamo questo bottone Secondo te funziona Non ci sono i comment block Non c'è niente dietro Di scrivi nei commenti Chi ha vinto secondo loro No Lì dove sei Fermo lì No No basta raga Vi di la possibilità Che se vinci È finita La possibilità che non mi frega un cazzo Sei rinato? Sì No non sei rinato Non ci sei Che sono rinato? Chi pensi di fregare? Vabbè lo riclicco Ora sei rinato No mi ero aggrappato Ma che cazzo di pack E pensare che prima ero arrivato in cima Per un pelo Non ce l'ho fatto Sono in cima alla scala Salto da qua Morto Ehi Ehi Non dovevi riaffiare Hai detto tu morto Tu sei morto Non io Tu hai detto morto Non lo so Beh se lo dici Non è colpa mia Vabbè Se dico Surria stupido Ah già hai ragione È vero Funziona così Hai detto morto Tu eri morto Non io Ora sei morto Io no Io sono vivo Chiaro Io ero con tutta la pace Dei sensi e del mondo Te lo sbatto al culo E se te lo sbatto al culo Vieni Vieni Surria sto veramente Sto per vincere Sto per vincere Dai basta che andiamo a dormire Non fai capire un cazzo Ho vinto Bravo Ho preso l'arco Però aspetta Tu non ci sei Vedi come funziona Vedete di suicidare Addio mondo No vabbè Questa la termina così Perché è troppo bello Spero che questo video In questa mappa Mi sia piaciuto Non so come sia possibile No Che mi è successo a me Giuro Io sono baggatissimo No guarda me A te ti vedo normale No sì Però mi vedo tutto di traverso Sì sono tutto di traverso Che vado avanti indietro Sono un vibratore Esatto Se il video vi è piaciuto Se il video vi è piaciuto ragazzi Spolliciate Commentate Condividete Che cazzo È stata una mappa Era una mappa un po' strana Io pensavo fosse un pochino più normale E lì c'è pure scritto Coming soon Quindi continueranno Ma come a quel cazzo Cosa facciamo Ti faremo sicuramente Sì Io vi ringrazio per la pazienza Ringrazio anche Suni Per la disponibilità Noi ci vediamo Alla prossima prossima video Quando è sempre tutto Buonanotte Ciao